Tutto pronto? Fra poco siamo su X Factor amici Allora Mirko mi odia e non vuole venire a bere una birra con me No io dico che sarò arrabbiato dopo la puntata Quanto mi vedo l'ora di vivermi nella nostra relazione Ma dopo lasciamo prenderci una birra Ma non lo sai che me la prendi? Guarda mi sta pisciando, mi sta pisciando Dimmi che mi vuoi bene Dai tu mi vuoi bene Grazie a tutti Adesso E ma devi tenere le guanciotte molli E mi vieno a ridere Grazie.